La famosa pioggia di Piombino. Una volta a Piombino piovero confetti. Vediamo qui, venivano più grossi come chicchi di grandine, ma erano tutti i colori verdi, rosa, viola, blu. Un bambino si mise in bocca un chicco verde, tanto per provare, e trovò che sapeva di menta. Un altro assaggiò un chicco di rosa e sapeva di fragola. Sono confetti, sono confetti! E via tutti per le strade, a riempirsi le tasche, ma non facevano in tempo a raccoglierli, perché venivano giù fitti fitti. La pioggia durò poco, ma lasciò le strade coperte da un tappeto di confetti profumati che scricchiolavano sotto i piedi. Gli scolari, tornando da scuola, si ne trovarono ancora da riempirsi le cartelle. Le vecchiette ne avevano messi insieme dei bei fagottelli con i loro fazzoletti da testa. Fu una grande giornata. Anche adesso molta gente aspetta che dal cielo piovano confetti, ma quella nuvola non è passata più né da Piombino né da Torino. E forse non passerà mai nemmeno a Cremona. Fine sedicesima parte